Non voglio lavorare, ma mi servono i soldi, mi servono i soldi, mi servono i soldi, mi vorrei licenziare, ma mi servono i soldi, mi servono i soldi, mi servono i soldi, c'ho il mutuo da pagare, ma mi servono i soldi, mi servono i soldi, mi servono i soldi, che te lo dico a fare, mi servono i soldi, mi servono i soldi, mi servono i soldi. Adesso il posto fisso, l'impiego dei miei sogni, però il problema è che ci devo andare tutti i giorni, miliardi di galassie nel sistema stellare, sono nato proprio in quella in cui si deve lavorare, però poi finalmente arriva lo stipendio, ma tra bollette rase qua è meglio se mi licenzio, voi non avete idea di quanto ero io perda, e a fine mese resto povero come la merda. Non voglio lavorare, ma mi servono i soldi, mi servono i soldi, mi servono i soldi, mi vorrei licenziare, ma mi servono i soldi. Grazie.